No, stavamo parlando di integrazione e lei mi ha fatto oggi un esempio dell'impero di Roma che accoglieva i barbari e addirittura c'era un Certo. episodio. Beh, diciamo che Roma nasce multietnica, latini, sabini ed etruschi, e continua ad esserlo. Cioè, Rutilio Namaziano nel V secolo d.C. dice: e Roma apre le porte del Senato anche agli stranieri che si comportano degnamente. V secolo d.C. È una cosa assolutamente straordinaria, ma è sempre stato così. Quando anche c'erano situazioni estremamente gravi, la città e il governo di Roma non è mai stato razzista. C'è stato un imperatore arabo, Filippo, e non ha meravigliato nessuno. Il comandante supremo dell'esercito romano sotto Traiano era nero. E quando Hitler, visitando gli uffizi, vide questo busto e chiese chi fosse, Ranuccio Bianchi Bandinelli, che era la guida d'eccezione, disse: era il comandante supremo dell'esercito romano sotto Traiano. E lui disse: ma è nero? Sì. E aveva ai suoi ordini probabilmente diversi schiavi biondi e con gli occhi azzurri. La cosa pare non sia piaciuta molto al Führer. Molto. Ma certamente era una battuta. Roma ha sempre integrato le etnie straniere, le ha sempre integrate. Gli preparava una carriera, gli preparava un lavoro. Molti di loro diventavano funzionari pubblici, diventavano magistrati e si sentivano parte di questa enorme compagine politica che era l'Impero Romano. Impero multiculturale Molti, inclusivo. molti, Impero multiculturale inclusivo. Impero multiculturale inclusivo. Molti stranieri si sono immolati, hanno combattuto fino a perdere la vita per difendere l'Impero Romano. Ed erano germanici, celtici, erano uomini da tutte le parti d'Europa. Quindi questo significa che con successo si era tentato e si era conseguito un sistema integrato che Bene. accoglieva tutti. Il tentativo di Augusto di portare il confine all'Elba e di integrare i Germani fallì a Teutoburgo. Ma se fosse mai riuscito, forse l'Europa Sarebbe esisterebbe diversa. fin da allora, forse Sempre io e lei per parleremmo farne a ancora meno. latino. Straordinario. Straordinario.